Colleziona scooter e moto rubate, nonché biciclette di ogni genere, tra cui una appartenente al servizio bike sharing del comune. È stato scoperto nella serata di venerdì dagli agenti delle volanti, intervenuti inizialmente in via Po a Mestre, su segnalazione di una lite familiare in atto. Giunti nell'abitazione, i poliziotti hanno individuato il responsabile del trambusto, un 27enne veneziano già conosciuto per precedenti episodi. Dopo aver tranquillizzato gli animi, gli operatori hanno deciso di dare un'occhiata in giro, trovando all'interno di un garage annesso all'abitazione diversi motocicli parcheggiati, tutti risultanti oggetto di furto. È stato denunciato per ricettazione. Bevi 10 spritz in un giorno e ti regalano una bottiglia di prosecco in omaggio. Questo l'incredibile cartello che appare da qualche settimana in un bar di Marghera che si trova in via della Rinascita nel rione di Ca' Emiliani. A denunciare il fatto è stato Luigi Corò del comitato Marco Polo in difesa del cittadino. Da quanto raccontano al bar gestito da cittadini cinesi, l'invito a bere funziona. Il record è stato di un uomo di 40 anni che, raccontano nei giorni scorsi, ha bevuto 18 spritz dalla mattina alla sera per vincere la sfida. Il presidente dell'associazione chiede ora un'ispezione della polizia locale. Passava per caso sulla Iesolana a Trezze di Quarto d'Altino e ha assistito allo schianto fortissimo tra due auto, di cui una alimentata a metano. Il vigile del fuoco fuori servizio non ci ha pensato un attimo ed è intervenuto per prestare soccorso ai due autisti rimasti feriti. Intanto sul posto sono arrivati anche i pompieri di San Donà insieme al personale del 118 per estrarre uno dei due automobilisti che era rimasto bloccato nella macchina a metano. Si tratta di un 62enne di Roncade. Entrambi i feriti sono stati portati in ospedale. Dopo aver messo in sicurezza la zona, i carabinieri di San Donà hanno provveduto ai rilievi per la ricostruzione della dinamica dell'incidente. Un bambino che frequenta la scuola materna Albero delle Farfalle di Stra ha contratto la scabbia. È avvenuto nei giorni scorsi e ha reso necessario l'intervento dell'ULSS 13 Dolo Mirano, che ha provveduto a disinfettare le aule della scuola e gli utensili usati dai bambini. Anche se non è stato accertato che l'infezione fosse annidata nei locali dell'asilo comunale, il protocollo sanitario previsto al manifestarsi di tali circostanze è scattato ugualmente. Tutti i locali della scuola materna sono stati sterilizzati. L'istituto non ha chiuso i battenti ed è rimasto regolarmente aperto.